5 30 sinistra 1 torna 30 stai a destra sinistra 3 più lascia subito sinistra 3 tieni subito sinistra 3 tieni subito destra 3 più lascia 3 più lascia in tornante destro sinistra 3 forse piena per destra 3 più lascia subito destra 3 più 30 destra 3 più più subito ritarda sinistra 3 meno meno dentro per destra 3 più destra 3 più per sinistra 3 meno tieni in destra 3 più subito tornante sinistro 30 sinistra 3 più per destra 3 più chiude occhio chiude occhio subito destra 3 meno apre a rail destra 3 meno dentro 3 meno dentro per sinistra 3 tieni 3 tieni in destra 3 più più apre 20 sinistra 3 più lascia in sinistra 3 meno tieni subito destra 3 più secca destra 3 più secca 50 allo specchio destra 3 più secca 3 più secca per sinistra 3 meno lascia subito ricordati sinistra 3 meno dentro 3 meno dentro ritarda destra 3 meno dentro e al muretto destra 3 piena 3 piena al muretto a rail sinistra 3 meno tieni 3 meno tieni stacca tornante destro 20 sinistra 3 meno lunga chiude brutta lunga chiude brutta subito sinistra 3 piena e destra 3 piena a rail stacca tornante sinistro guarda fuori Pacio destra 3 forse piena dentro lunga per destra 3 tieni destra 3 tieni subito sinistra 3 più più apre alla madonna destra 3 tieni in sinistra 3 meno occhio subito destra 3 meno tieni in ritarda sinistra 3 lunga no e alla casa Pacio stai largo destra 3 meno secca lascia e destra 3 meno apre destra 3 piena subito stacca tornante destro in sinistra 2 dentro gira 2 dentro gira 50 attenzione ritarda destra 2 apre tieni su ponte per sinistra 3 meno dentro in destra 3 meno tieni in sinistra 3 più 3 più destra 4 piena lascia poi 100 al cartello ritarda destra 3 meno dentro vai per sinistra 3 dentro lascia 3 dentro lascia in sinistra 3 più più 3 più più 30 destra 4 piena tieni subito sacrifica sinistra 3 meno dentro apre per destra 4 più lunga 4 più lunga in sinistra 3 meno meno occhio sinistra 3 meno meno occhio poi 100 al cartello sinistra 3 forse piena meglio di 4 per destra 3 piena tieni subito stacca tornante sinistro 30 destra 4 piena per sinistra 4 piena 70 al re destra 3 meno gira 3 meno gira in sinistra 3 più sinistra 3 più 20 destra 3 più lascia in destra 3 meno destra 3 meno in sinistra 4 piena e destra 4 piena lunga alla casa sinistra 3 più sacrifica 3 più sacrifica attenzione destra 3 meno meno sinistra 4 lunga diventa 3 subito destra 3 meno secca tieni 3 meno secca tieni in sinistra 3 meno 20 destra 4 piena e alla casa sinistra 3 meno occhio subito destra 3 meno meno 3 meno meno 20 sinistra 3 più lunga chiude lunga chiude in destra 3 più secca in sinistra 3 forse piena subito stacca tornante destro sinistra 3 secca piena per destra 4 piena in al cartello sinistra 3 meno tieni in destra 3 meno tieni intornante sinistro poi 100 via faccio destra 4 piena destra 4 piena per al paletto destra 4 più lunga e fine buono grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti